Ehi tu, vieni alla festa del cacao pavesi! Togo! Che fette il cacao? Togo! Come fette il cacao? Togo al cacao! Non togo, tresor e taitao! Vinci i caraibi! Festa del cacao! Pavesi! Trucco fuori posto? Eh, magari! Guarda che pelle affaticata! Ma lo sai che qualcosa si può fare? E tu come lo sai? Lo dice Scelta Naturale! Scelta Naturale, la guida allo star bene! Il primo fascicolo a schede mobili è in edicola con il raccoglitore. De Agostini, idea donna. È gorgonzola! Fatti pizzicare dalla voglia! Formaggio gorgonzola! Quel pizzico di dolce che ti... scioglie! legenda in gai! Uno, che passione Tesoro, tesoro, tesoro Tesoro sì, super tesoro no Ma se vuoi di miglia Sabato con il messaggero torna la tessera di super tesoro Ancora più ricco, due miliardi e quattrocento milioni in palio E tutti i gettoni d'oro Con super tesoro vinci ogni giorno Ogni domenica Ogni settimana Questa tessera, non perdetela E buona fortuna dalla cassa di risparmio di Roma Alla standa ci sono le soffio di Fonseca Le comode pantofole lavabili in lavatrice Fino all'11 febbraio alla standa costano solo 8.500 lire E guardate che collante, lo troverete compreso nel prezzo Corri alla standa Per il pronto soccorso La diagnostica La prevenzione C'è Farmamed La linea completa che ha cura della vostra salute ogni giorno Farmamed Nei migliori supermercati Non succede niente Benedico Samen Molte grazie a fare Lo dicevo io Roba da niente Tranquillo, qualunque cosa succeda Tieni la testa sulle spalle Chuck Norris Luigos Il Tempio di Fuoco Domani sera alle 20.30 Su Italia 1 Dimmmio di Fuoco Petra